La grande enciclopedia del mare sulla Buggy TV Guardate che belli i pescioloni Guardate, questo è un'orca Uuu, arriva lo strozzone Che bello che gara nel mare Oh, i gabbia, questi cosa sono? I uccelli marini Adesso arriva un altro strozzone Ai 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 I remi, che bello, grande opera, volume primo Aaaaaah